edgar ehi edgar cosa ci fai qui io sa cosa io sa sai cosa tu sai no credo di sapere quello che tu sai che io sa senti non so cosa pensi che io sappia ma non lo so il tuo cane è vivo è impossibile lo so lo so che è davvero impossibile ma tu ci sei riuscito ci sei riuscito mostrami come hai fatto o io lo dirò a tutti o signora frankenstein